Buongiorno a tutti da casa Ivanovski. Buongiorno. Buongiorno Goran, com'è? Bene, vediamo cosa esce qua. Bene, ma vediamo cosa esce qua, bisogna dire cos'è Goran prima. Allora, Goran si cimenta nelle scrocchiarelle, che sono quella sorta di lingue abbastanza secche, però questa volta ha trovato una ricetta con pomodoro e origano, giusto Goran? Sì, Rimangono un pochino più colorate. Adesso ha fatto l'impasto, l'ha lasciato riposare. Spiega un attimo due cose sull'impasto così, quanto tempo di riposo. Dimmi. aspetta un attimo. Allora, impasto, devo vedere la ricetta perché adesso non me la ricordo, però dovete impastare, lasciarlo mezz'ora di riposo, poi dopo mezz'ora fate delle palline, li lasciate lievitare un'ora e mezzo e poi li allargate. Adesso secondo me il peso delle palline che era scritto 50 grammi, come al solito, tutte le ricette sta gente che mette su internet è sbagliata. Ecco. Perché se vi faccio vedere il video, sto personaggio allarga sta cosa qua ancora mezzo metro più lunga di questa, ma con 50 grammi, guarda, Non esce tantissimo. questo è 50 grammi. Sì, quindi tu diresti Quindi di secondo fare più me non sono grosse. 50 grammi. Mhm. Saranno 70-80 grammi. 80, Vabbè, ok. però è comunque un Sì, impasto sì. normale con lievito, Mhm. che lo allargate così. Quindi qua ci va il lievito. Sì, c'è Ok. lievito. Mhm. Lo allargate così. Adesso più di qua non si può Col allargare mattarello, sì, perché sì. vedo... Ma come dici te, la devi far rilassare poi la tiri ancora o è così? No, no, basta così. Ah, Adesso quello che si fa, passi la teglia, sì. quello che si fa si prende la teglia, si mette l'olio, si mette l'olio qua, poi la ricetta ve la dico adesso. Sì, sì, poi la Un scriviamo attimo, dopo, anche Goran, tranquillo. spalmare con l'olio. Mi dai un pettino per favore? Sì. Grazie. Devo appoggiare Un piattino. il piattino piccolo da dolce. Devo appoggiare sul pennellino. Grazie. Prego. Poi la prendete. Cioè, la filosofia non c'è. No, no, è solo far La vedere prendete, come... la mettete qua dentro, Ok. lasciate lì sopra, gli date un pochino di Ma si spennellata mette anche già qua. subito tutto, Goran? Sì, Ok. mettiamo già pomodoro. Noi solitamente usiamo la polpa un pochino più spessa, giusto? Sì, uso la polpa quella che uso per la pizza, della Mutti, anche se vabbè. Non facciamo pubblicità, non è che ci pagano però, No, più che altro perché per ha dirvi che pochissima cos'è. acidità come pomodoro. Sì, Fa è la molto buono. differenza. Sì, sì, è molto buono. Allora, una volta messo quello, una volta messo quello, Una volta messo qua, una volta messo quello, Goran, possiamo benissimo dire che l'olio sappiamo tutti ormai da dove arriva, no? L'olio arriva da Trapani, da Andrea, il nostro sì. amico, che ci fornisce sempre il Abbiamo suo anche, prezioso olio. abbiamo su origano anche che Ecco, è lì che volevo arrivare, bravo ci hanno Goran. mandato un po' di origano, gli ho detto ruba un po' nei vicini, un po' di origano così, Addirittura, allora, quello che vediamo, mettiamo un po'. volevo arrivare. Qui c'è un po' di Trapani Allora, anche il qui. sistema di fare è questo, allargate, spennellate qua, buttate lì sopra, spennellate, poi li buttate al forno a 250, anche lì prendiamola con le Pinze. pinze perché le esperienze con queste cose qua. Adesso proviamo a farla a 250 noi perché c'è scritto 2-3 minuti 250 a 250 in basso al forno e poi altri 2-3 minuti a metà. Ok. Ma ho dubbio che funzioni Noi così. facciamo la prova e poi vi diciamo Adesso la poi ricetta vediamo. Dai, definitiva. adesso io Ok, allargo gli altri poi vi facciamo vedere cosa esce. perfetto. Ciao.
Allora, eccoci, come diceva Goran, prima l'ha fatta cuocere tutto in basso nel forno. Temperatura, Goran? 250 per 3 minuti. Ok, e poi l'ha messo a metà. Per 5 Ah, minuti, vediamo un po'. ok, Sempre 250, ok, 5 minuti. Vediamo perfetto. se torna, perché io la taglio in alluminio, magari se fosse in ferro cuoce così. Però, adesso poi vediamo. Allora, eccoci. Diciamo che come peso della palina va bene. Allungate con calma e 50 grammi di peso va bene. Poi vi mettete un po' di pomodoro sopra, senza adesso misura, mettetelo quanto vi pare. Allora, la cottura dalla ricetta che avevo era sbagliata. Questa cottura qua, in teoria adesso l'ho fatta, faccio vedere come sono usciti. La cottura di questi qua è fatta in basso, l'abbiamo messo, il forno era sempre a 250, l'abbiamo messo in basso per 5 minuti perché ho provato un po' di volte, l'abbiamo messo 5 minuti in basso e poi a metà forno, dopo 5 minuti lo portate sempre a 250, lo lasciate in teoria al forno e fate 6 minuti, non di più perché vi brucia. Cioè, poi se la volete meno croccante è un discorso, però secondo me la cottura è questa qua. Poi li togliete dalla teglia perché se li lasciate nella teglia assorbono l'umidità, diventano molli. Li togliete dalla teglia su una gratta e guardate, cioè questo qua è quello che è uscito. Questa qua sono quelli primi che erano a 2,50 però statico per 3 minuti sotto e poi ho fatto 6 minuti sopra, però non vanno bene, vedete? Quelli che vanno bene sono questi qua, che li vedete qui, Ok. che questi qua è la temperatura 5 sotto e 6 sopra, forno ventilato 250, teglia unta di sotto bene perché se no non si staccano, poi sopra gli mettete quello che volete, qua oddio, potete mettere anche le acciughe, potete mettere l'aglio, potete mettere che cavolo vi pare, qua c'è soltanto pomodoro, olio, sale e origano. Ecco E qua. questo qua è tutto ciò. Scrocchiarella, pomodoro, origano Adesso e un po' sono di freddi, sale. magari prendono anche un po' di umidità, però croccante è croccante. Penso che si sentano. Sì, sì. Bravo Goran. E bravo Grazie a Goran. voi, provate a Tentativo farla riuscito. con un po' di correzioni, poi vi scrivo la ricetta giusta lì sopra. Ciao, Ciao a grazie. tutti!